Un nulla, un non nulla Il terzo occhio si è proprio aperto come un non nulla di luce L'è entrato dentro, ha visto 5 dubbi Io non voto, aspettiamo 120 secondi Guarda, c'è anche quell'idiota di Bulkifang che voleva farti compagnia Cioè, l'unico neurone che aveva si sta cagando addosso Sa la diarrea, fa mangiato il gelato Dai Anna smettila Io veramente Eh, avete visto? Non mi devo tagliare le sopracciglia Dai, mi hai fatto sputare tutto il te in giro Che schifo Anna Stavo a bevendo Anna, per favore, eh Moderiamoci Smettila